nostro e caro Padre Celeste, ti ringraziamo, ti glorifichiamo, ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo. Tu sei spirito e verità e noi questa sera ci accostiamo a te, Signore Dio nostro, nel nome di Gesù, e nel suo nome ti chiediamo: salva questa sera. Signore, edifica le anime nostre, benedici i nostri cuori, manifestati in mezzo a noi questa sera con segni, prodigi e miracoli. Tu sei il vivente. Signore, noi ti ringraziamo perché un giorno abbiamo affidato la nostra vita a te e da quel giorno, Signore, tu ti sei preso cura di noi. Gloria al tuo nome, e noi ti ringraziamo perché la tua benedizione è entrata nelle nostre case. Grazie, Signore, portaci avanti, sostienici, riempici di Spirito Santo. Grazie, Signore, per il ministro, per i ministri che hai accompagnato in mezzo a noi. Voglio tu questa sera parlare al nostro cuore. Gloria al tuo nome, serviti di loro per la nostra edificazione. E noi ti diamo la lode, la gloria e il ringraziamento, iniziando questo culto nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Nous vous saluons dans le nom de notre Seigneur. Vi salutiamo nel nome del Signore. Ce que le pasteur Arnaldo vient de dire Quello che il pastore adesso ha detto est la réalité que nous vivons en Côte è la realtà che noi viviamo in Costa d'Avorio. Et nous bénissons Dieu parce que Dieu a suscité des hommes et des femmes E noi benediciamo Dio perché Lui ha suscitato uomini e donne et qui vont au secours de ces enfants. e che vanno al soccorso di questi ragazzi. Et lorsque je l'ai contacté, Che quando io l'ho contattato il m'a conduit vers Adied, la source, m'ha guidato verso Adied, alla sorgente, parce que le Seigneur a mis à cœur cette situation. perché il Signore ha messo veramente nel cuore questa situazione. Et Adied a volé au secours de cette œuvre. E Adied ha volato al soccorso di questa opera. Pour que cette œuvre commence, le Seigneur a parlé à mon cœur. Per queste opere inizia il Signore parlò al mio cuore Il a dit, de même que David a nourri ses hommes dans le désert, e ha detto come Davide ha nutrito i suoi uomini del deserto et que Moïse a été un instrument pour nourrir les enfants d'Israël dans e le come désert, Mosè è stato un strumento per nutrire i figli di Israele nel deserto et que Jésus a multiplié le pain pour ses foules, e come Gesù ha moltiplicato i pani per le sue folle, alors tu seras un instrument dans mes mains pour nourrir ta nation. allora anche tu sarai un strumento nelle mani mie per nutrire la J'ai nazione. dit, mais avec quoi, Seigneur? E io ho detto, ma con che cosa? Il dit, je te donnerai des collaborateurs. Ma io ti darò dei collaboratori. Et ces collaborateurs, ce sont ces collaborateurs que nous sommes en quête de ces collaborateurs. E con questi collaboratori noi siamo alla ricerca anche di altri Parce collaboratori. que Dieu suscite des cœurs disposés pour faire face à cette activité. Perché Dio dispone dei cuori ben disposti a dare il sostegno a questa attività. Après la révélation, le Seigneur, 2 jours après, la guerre a éclaté en Côte d'Ivoire. Ma dopo questa rivelazione scoppiò la guerra 2 giorni dopo in Costa d'Avorio. Et je dis, mais Seigneur, mais tu dis, je nourrirai ma nation, mais elle est en feu, en flamme. en E feu. poi ho detto, ma Signore, come faccio? Tu hai detto che io dovevo nutrire la mia nazione, ma adesso è così, con fume, fiamme, guerra. Et le Seigneur a ouvert mes yeux sur les enfants. E il Signore aprì i miei occhi sui bambini. Et c'est ainsi que ces enfants qui ont souffert de la guerre, E così con questi bambini che loro soffrivano della guerra, nous avons récupéré ces enfants. li abbiamo recuperati man Et mano avec l'ADIED e con l'aiuto et dell'Adiaid de chacun de vous, e di ciascuno di voi, ces enfants aujourd'hui peuvent aller à l'école, questi bambini oggi possono andare a scuola, peuvent manger possono mangiare, dans le centre et à la maison. possono andare al centro e andare a casa, Ils peuvent s'habiller
si possono vestire et s'ils sont malades, ils peuvent être soignés. e se loro cadono malato possono essere curati. Nous voulons à nouveau vous remercier. E un'altra volta io vi voglio ringraziare. Lorsque le pasteur Arnaldo est arrivé, Quando il pastore Arnaldo è arrivato, une année, il a fait une visite encore, puisque ça fait plusieurs fois. è venuto già molte volte, ma la prima volta che lui ci ha reso visita, Ça fait plusieurs fois qu'il vient en Côte d'Ivoire. e dopo è venuto tante volte in Costa d'Avorio. Mais l'avant-dernier voyage, il a vécu les faits. Ma il penultimo viaggio lui ha vissuto veramente l'effetto della Costa d'Avorio. Et lui-même, il a vécu l'épidémie. E lui stesso ha vissuto l'epidemia che c'è lì sul posto. Il a eu lui-même la typhoïde et le paludisme. Lui stesso ha avuto il tifo e poi ha avuto il malaria Et le Seigneur l'a guéri. e il Signore l'ha guarito. Et le Seigneur a béni cette activité. E il Signore ha benedetto questa attività. Il s'est donné la peine à travers tout ça. Même la maladie ne l'a pas arrêté. E lui stesso si è dato con anima e corpo e anche quella malattia non l'ha fermato. Mais le Seigneur est intervenu dans sa vie. È perché il Signore è intervenuto nella sua vita. Il m'avait dit, si je meurs, tu m'enterres en Côte d'Ivoire. Ha detto: se io muoro qui, tu mi atterrerai in Costa d'Avorio. Oui, je crois que le frère Elie était là avec le pasteur Arnaldo. E il fratello Elie era lì col fratello Arnaldo. Et par la grâce de Dieu, il a été témoin de la situation du pasteur Arnaldo. E con la grazia di Dio anche lui è stato una testimonianza e un testimonio per quello che è successo al Et que fratello Dieu l'a Arnaldo. relevé. E che Dio l'ha Que rialzato. le nom du Seigneur soit béni. Che il nome del Signore sia benedetto. Je crois que Dieu fera battre des cœurs ce soir pour ses enfants en Côte Io d'Ivoire. credo che Dio farà battere dei cuori questa sera per la Costa d'Avorio. Nous allons prier. Preghiamo. Nous voulons te rendre toute la gloire, Noi ti rendiamo tutta la loda. te bénir pour ta présence. Ti benediciamo per la tua Nous presenza. te sentons Noi ti sentiamo et nous sentons que tu es présent. e noi sentiamo che tu sei qui presente. Nous demandons que tu bénisses ton peuple, Noi ti chiediamo di benedire il tuo et popolo, que ta parole puisse édifier les cœurs. che la tua parola possa edificare ogni cuore. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. Amen. Donc, l'Église de Côte d'Ivoire te salue, La Chiesa a Costa d'Avorio vi saluta, ma famille en particulier. la mia famiglia in particolare. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Je vais vous inviter à lire un texte dans Jean 11, E adesso leggiamo in Giovanni 11, le verset 37, verso 37, jusqu'au verset 41. 37 fino al verso 41. Perciò i giudei dicevano: guarda come l'amava. Ma alcuni di loro dicevano: non poteva lui che ha aperto gli occhi al cielo far sì che questi non morisse? Gesù dunque, fremendo di nuovo in se stesso, andò al sepolcro. Era una grotta e una pietra era posta all'apertura. Gesù disse: toglie la pietra. Marta, la sorella del morto, gli disse: Signore, egli puzza già, perché siamo al quarto giorno. Gesù le disse: non ti ho detto che se credi vedrai la gloria di Dio? Tolsero dunque quella pietra. Gesù alzatisi gli occhi al cielo disse: Padre, ti ringrazio perché mi hai esaudito. Io sapevo bene che tu mi esaudisci sempre, ma ho detto questo a motivo della folla che mi circonda, affinché credano che tu mi hai mandato. Detto questo, gridò alta voce: Lazzaro, vieni fuori. Il morto uscì con i piedi e le mani avvolti da fasce
e il viso coperto da un sudario. Gesù disse loro: scioglietelo e lasciatelo andare. Il est question ici de quelqu'un qui était un ami de Jésus, E qui si parla di qualcuno che era l'amico di Gesù mais qui un jour va connaître une difficulté. e che conoscerà anche delle difficoltà. Et quand il a connu les difficultés, E quando lui ha conosciuto queste difficoltà, il a pensé à une solution immédiate. lui ha pensato a una soluzione immediata, Mais il est arrivé que le pire est arrivé. ma è arrivato che il peggio fu arrivato Et il fallait trouver une solution. e si doveva trovare una soluzione. Ils ont tourné partout. Hanno girato dappertutto Ils n'ont pas eu de solution. e non hanno trovato una soluzione. Ils ont appelé Jésus. Hanno chiamato Gesù Jésus fait 4 jours. e Gesù dopo 4 giorni, Il va passer encore du temps avant d'arriver. e prima di arrivare lì passava ancora qualche giorno, Et lorsqu'il est arrivé, ma quando lui è arrivato il fut conduit sur la tombe de Lazare. l'hanno portato lì davanti alla tomba di Lazzaro. Et ainsi Jésus, la sœur de Marthe, la sœur de Lazare, E così la sorella di Lazzaro, Marta, va décrire la situation. scrive un po' la situazione che è accaduta, Et d'une manière dramatique. e di una maniera drammatica. Il est pourri déjà. Lui era già in scioglimento di corpo, Il est corrompu déjà. era già corrotto Dans le trou. nel buco. Ce n'est pas possible. Non è possibile. Et Jésus lui dit, E Gesù gli disse: je ne t'ai pas dit io non ti ho detto que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. che se tu credi tu vedrai la gloria di Dio. Et Jésus va sur la tombe E Gesù andò lì sulla tomba et il ordonne, e poi ordinò il commande e comanda qu'on enlève la pierre. di togliere quella pietra, Et la pierre fut enlevée. e la pietra fu tolta. Et alors Jésus s'approche, E lì Gesù poi si avvicinò, il lève les yeux vers le ciel. alza gli occhi verso il cielo Et alors il crie, il appelle Lazare par son nom. e poi grida e chiama Lazzaro col suo nome Et Lazare, il le commande de sortir du tombeau. e l'ordina di uscire dalla tomba. Et Lazare est sorti. E Lazzaro uscì, Les mains, les pieds liés. i mani e i piedi legati, Et Jésus ordonne à ses disciples de le délier. e Gesù ordina ai suoi discepoli di scioglierlo. Voici comment j'introduis avec le contenu de ce que nous venons de lire. Ecco quello che ho fatto, una piccola introduzione con quello che noi abbiamo adesso letto. Je voudrais ici, comme thème, quand tout semble impossible. E come tema io vorrei parlare di una cosa che sembra impossibile. Quand tout semble impossible. Quando ogni cosa sembra impossibile, Quand à nos yeux, les situations semblent impossibles. quando ai nostri occhi ogni situazione sembra impossibile, Quand notre vision met les choses devant nous et qu'elles sont impossibles. quando la nostra vista mette le cose davanti a noi e ci fa vedere che tutto è impossibile, Il y a encore une solution. c'è ancora una soluzione, Il y a encore de l'espoir. c'è ancora una speranza. Jésus le démontre ici. E qui Gesù ce lo mostra. Et c'est ce que nous voyons à travers le passage. E quello che noi vediamo attraverso questo passaggio, Jésus est devant une situation. Gesù si trova lì davanti a questa situazione. Dans la tombe, il y a pourriture, Nella tomba c'è il y a corruption. la corruzione, La chair de la Lazare, marcia. la chair de Lazare se décompose. La carne di Lazzaro si sta scomponendo. La vie n'y est plus. La vita non c'è più Rien ne semble donner de l'espoir. e nulla sembra dare una speranza. Rien ne pouvait souffler un peu d'encouragement. Ma niente poteva soffiare un vento di incoraggiamento. C'est un silence total. Era un silenzio totale. Ce sont des larmes. Erano lacrime, Ce sont des pleurs. erano pianti, Pas de secours. ma non c'era l'aiuto. La sœur de Lazare La sorella di Lazzaro vient ajouter à cette situation de l'incrédulité. viene e aggiunge a questa situazione un'incredulità. Un commentaire incrédule. Una persona che non credeva più.
Elle vient parler d'une manière incrédule. e veniva a parlare lì con incredulità. Il est pourri. Lui è lì, è perso, Déjà, c'est pas la peine. è già troppo tardi, non si può fare Et niente. Jésus dit, E Gesù gli rispose, ne t'ai-je pas dit io non ti ho detto que si tu crois, che se tu credi, tu verras la gloire de Dieu. tu vedrai la gloria di Dio. Est-ce que ce soir, nous pouvons aussi dire la même chose? E noi stasera possiamo anche dire la stessa cosa. Si tu crois, tu verras la gloire de Se Dieu. tu credi, tu vedrai la gloria di Dio. Si je crois, je verrai la gloire de Dieu. Se io credo, io vedrò la gloria di Si Dio. nous croyons, nous verrons la gloire de Se Dieu. noi crediamo, noi vedremo la gloria di Dio. Jésus est l'avocat des cas impossibles. Gesù è colui che risolve casi impossibili. Il est l'avocat des situations graves, Lui è l'avvocato di ogni situazione, anche grave. les cas perdus, I casi persi, les cas où il n'y a plus de solution. dove non c'è più una soluzione. Jésus est la solution. Gesù è la soluzione. La situation de Lazare nous démontre La situazione di Lazzaro ce lo dimostra, que Jésus peut tout, che Gesù può ogni cosa, que toute impossibilité est possible devant Jésus. che ogni impossibilità è possibile davanti a Gesù. Il y a ce soir peut-être des personnes ici qui sont devant des situations Forse stasera ci sono delle persone che hanno certe situazioni et qui pensent qu'il n'y a plus de solution. e che pensano che non c'è più niente da fare. Que faire? Cosa fare? Ce sont des larmes. Forse stanno piangendo, Le cœur est chargé. il cuore è carico, On est triste. è triste, Mais il faut savoir qu'il y a encore de l'espoir. ma dobbiamo sapere che c'è ancora una speranza. Si l'on est sans Jésus, Se noi siamo senza Gesù, il n'y a pas de solution. non c'è la soluzione, Mais nous avons Jésus. ma noi abbiamo Gesù Nous pouvons encore espérer, e possiamo ancora sperare, quelle que soit la situation. qualsiasi è la tua situazione. Quand Jésus arrive, Quando Gesù viene, il va nous montrer quelques démarches ci mostrerà qualche cosa da fare pour changer les choses, per cambiare ogni cosa, pour transformer les situations per trasformare la situazione et pour pouvoir ramener la vie là où il y a la mort. per portare la nuova vita anziché che la morte. Ce qui veut dire l'espérance. Quello che significa la speranza. Si quelqu'un pleure ce soir, Se qualcuno piange questa sera, Jésus dit ne pleure plus Gesù dice non piangere più, parce que je suis le sauveur. perché io sono il Salvatore. Quand Lazare est mort, Quando Lazzaro è morto, la première chose, la prima cosa, ils ont envoyé appeler Jésus. hanno mandato a chiamare a Gesù. Lorsque Lazare est mort, Quando Lazzaro è morto, ils sont allés appeler Jésus. sono partito subito a chiamare Gesù Et ils lui ont dit ceci: e gli hanno detto questo: si tu eusses été ici, se tu stavi qui, alors notre frère ne serait pas mort. se tu stavi qui, forse il mio fratello non sarebbe morto. Appeler Jésus Ma chiamare Gesù est la première chose è la prima cosa. quand nous sommes devant les situations impossibles. Quando noi ci troviamo davanti alle situazioni impossibili, Jésus peut venir. Gesù può venire. Il est l'invité. Lui lo possiamo invitare, Il peut venir dans notre vie. può venire nella nostra vita Il peut venir changer les choses. e può venire a cambiare ogni cosa. Ne regardons pas à notre capacité humaine, Noi non dobbiamo guardare alla nostra capacità à umana, nos limites humaines. alle nostre limiti umani. Nous ne devons pas limiter Dieu, Noi non dobbiamo limitare Dio, mais nous devons voir Dieu ma noi dobbiamo vedere Dio comme celui qui a toute puissance come colui che ha ogni potestà et toute autorité e tutta autorità sur la mort, sulla morte, sur les démons, sopra i demoni, sur la maladie, sulle malattie. quelque situation que ce soit. Qualsiasi sia la tua situazione, Jésus a tout pouvoir. Gesù ha ogni potere. Il a dit ceci: E ha detto questo: tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. ogni potere mi è stato dato nel cielo e sulla terra. Et ensuite, il envoie ses disciples E così ha mandato i suoi pour discepoli aller prêcher la bonne per nouvelle andare a predicare la buona à toute notizia la création. a tutta la creazione, Que ceux qui croiront, che coloro che crederanno, qui seront baptisés, che saranno battezzati, seront sauvés. saranno salvati. Et dans l'évangile de Marc, E nell'Evangelo di Marco, dans son chapitre 16, nel capitolo 16, à partir du verset 15, a partire del verso 15, il a dit ceci:
Ha detto questo. Il invite ses disciples. E lui invita i suoi discepoli Allez par tout le monde et prêchez. di andare a predicare. Et il leur dit, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. E dice, ecco i miracoli di tutto coloro che avranno creduto. En mon nom, ils parleront de nouvelles langues. Nel mio nome parleranno nuove lingue. Ils guériront les malades par imposition des mains. Libereranno i malati con imposizione delle mani. Ils chasseront les démons, Cacceranno i demoni, etc., etc. eccetera, eccetera. Jésus a tout pouvoir. Gesù ha ogni potere. L'homme limite Dieu, L'uomo limita Dio, mais Dieu n'est pas limité. ma Dio non ha limiti. Ils ont envoyé appeler Jésus. E loro hanno mandato a chiamare Gesù. Et Jésus est venu. E Gesù è arrivato. Quand nous appelons Jésus, Ma quando noi chiamiamo Gesù arriva. Gesù, Gesù viene. si nous l'appelons avec foi, Se noi lo chiamiamo con fede, il vient. lui viene. Et il vient toujours. E viene sempre. Il a dit à ses disciples, Lui ha detto ai suoi dans discepoli Matthieu chapitre 28, verset 20. in Matthieu in chapitre, Matteo 28 verso 20. je suis avec vous Io sono con voi tous les jours ogni giorno jusqu'à la fin du monde. fino alla fine del mondo. Tous les jours, Ogni giorno. lorsque nous nous réveillons, Ma quando noi ci svegliamo, rappelons-nous noi ci dobbiamo que ricordare Jésus a dit qu'il est présent che Gesù ha detto io sono presente tous les jours ogni giorno jusqu'à la fin du monde. fino alla fine del mondo. Dieu dit la vérité. Dio dice la verità. Dieu est la vérité. Dio è la verità. Ce que Dieu dit Quello che Dio de sa dice bouche, dalla sua bocca, sa main l'accomplit. la sua mano lo fa con la sua mano. Mais si Dieu est avec nous, Ma se Dio è con noi, qui peut contre nous? chi può essere contro di Si noi? Dieu est avec nous, Se Dio è con noi, nous sommes plus que vainqueurs. noi siamo più che vincitori. Essuyons nos larmes. Noi dobbiamo asciugare le nostre lacrime. Cesse de pleurer. Devi cessare di piangere, Regarde à Jésus. ma guardi a Gesù. Fais-lui appel. Chiamalo. Jésus viendra Lui Gesù verrà et il répondra. e lui risponderà. Quand Jésus est arrivé, Ma quando Gesù è arrivato, voici que la situation est grave. ecco la situazione è grave. Et Jésus va poser un autre acte. E Gesù lì fa un'altra domanda e posa un altro atto. L'acte que Jésus pose, E quello che lui adesso fa c'est que Jésus leva les yeux è che Gesù alzò gli occhi devant la situation. davanti a quella situazione. Il a levé les yeux, Alzò gli occhi il a prié le Père. e pregò il Padre. Quand Jésus lève les yeux, Quando Gesù alzi gli occhi c'est un acte simple pour les hommes. è un atto molto semplice per gli uomini, Mais pour Dieu, cela a une signification profonde. ma per Dio è un significato molto profondo. Jésus lève les yeux Gesù alza gli occhi et nous enseigne e ci insegna que lever les yeux che alzare gli occhi amène de l'espoir. porta speranza. Lever les yeux Alzare gli occhi apporte l'espérance. porta la speranza. Le regard en arrière déprime l'homme. Guardare indietro deprima l'uomo. Regarder à l'avenir rend peur. Guardare all'avvenire c'è timore. Mais lorsqu'on lève les yeux, Ma noi quando alziamo gli occhi, on a le rayonnement. noi abbiamo la luce. Et c'est ce rayonnement que Jésus voulait invoquer là. È questa luce che Gesù ci vuole invocare. Et il lève les yeux Lui alzò gli occhi devant une situation très grave. davanti a questa situazione molto grave. Quand des situations sont graves, levez les yeux. Ma quando le situazioni sono grave, alzate gli occhi. C'est là que se trouve la È solution. là che si trova la soluzione. C'est là que l'espérance naît. È lì che la speranza nasce. Ça, c'est très important. E questo è molto importante. Nous avons parlé à quelqu'un Noi abbiamo parlato a qualcuno qui était malade, che era malato, qui était très souffrant, era molto sofferente et les gens, leur médecine l'a condamné. e anche la medicina l'ha condannato. Et nous lui avons dit simplement, E ci abbiamo detto si semplicemente, la science t'a condamné, se la scienza ti ha condannato, Dieu ne te condamne pas. Dio non ti condanna. Crois simplement Tu devi solamente credere et tu verras la gloire. e tu vedrai la gloria di Dio. Nous avons prié pour lui. Abbiamo pregato per lui. Cet homme est condamné Quest'uomo era condannato parce que son poumon était pourri. perché il suo polmone era perso Et ce poumon était pourri. e questo polmone era già perso. Et alors, il est allé à l'hôpital. È andato in ospedale L'hôpital l'a condamné.
E l'ospedale ha detto, l'ha condannato, On ne non sait c'è pas più quoi niente faire da pour- fare, non sappiamo che fare. Et il est allé tout en pleurant. E se n'è andato piangendo. Et lorsque nous avons prié pour lui, Ma quando abbiamo pregato per lui, il est retourné à l'hôpital. è ritornato all'ospedale Il rencontre deux personnes e incontra lì 2 persone qui le conduisent che lo guidavano et il tourne derrière lui, e poi girano dietro a lui il regarde ces deux personnes e guarda queste 2 persone et ces personnes lui ont dit allons. e queste 2 persone dice andiamo. Et ils sont allés E così con queste persone è da- andato dans un bloc opératoire, in un blocco per operarlo, ils lui ont fait coucher l'hanno fatto coricare et puis ils ont commencé à tracer sur son ventre comme ça. e poi hanno cominciato a tracciare sul il suo ventre così. Et girando. on lui dit lève-toi. E poi ci hanno detto alzati. Et lorsqu'il s'est levé, E quando lui si è alzato, les deux personnes ont disparu. quelle 2 persone non c'erano più, Ils ont disparu. sono scomparse. Il les cherche à droite et à gauche. Lui le cercava a destra e a sinistra Il ne les voit pas. e non le vedeva. Il a eu peur. Ha avuto paura. Il sort. Poi uscì, On le conduit encore. poi lo portano in un'altra Il ne parte. sentait plus de douleur. Lui non sentiva più il dolore. On fait la radio. Fanno la radiografia On trouve que les deux poumons de ce monsieur étaient e intacts. hanno trovato i 2 polmoni sani. Intacts. Le Seigneur a E intervenu. lì il Signore ha agito. Dieu, rien ne lui est impossible. A Dio nulla è impossibile. Levons les yeux vers Dieu. Alziamo gli occhi verso Dio, Il apporte toujours les solutions. perché Lui è colui che risolve ogni soluzione. Alors quand Jésus lève les yeux, E quando Gesù alzò gli occhi, il va changer une situation cambiò la situazione. et c'est ce qu'il va faire. E ecco quello che Lui fa. Il lève les yeux Alzi gli occhi vers Dieu le Père. verso Dio il Il Padre, rentre en contact avec Dieu le così Père. c'è un contatto con Dio il Padre Et alors, il va maintenant ordonner. e lì adesso comincia a dare ordine. Le regard vers le ciel est une connexion avec le ciel. E lo sguardo verso il cielo è una connessione con il cielo. Et là où l'on a une connexion, on a la communication. E quando abbiamo questa connessione abbiamo una Quand on comunicazione. a une connexion, on a une fluidité. Quando noi abbiamo questa connessione abbiamo una fluidità. Quand la connexion est bonne, Quando la connessione è buona, les relations sont bonnes. le relazioni sono buone Et avec Dieu, e con Dio Jésus avait de très bonnes relations. Gesù aveva delle ottime relazioni. Et il nous demande de lever les yeux E lui ci chiede di alzare gli pour occhi avoir une bonne connexion avec Dieu le per avere Père. una buona connessione con Dio il Une Padre. vie spirituelle ambiante et fluide. Una vita spirituale bella, fluida. C'est ce que Dieu nous demande. È quello che Dio ci chiede. Au lieu de pleurer sur nos situations, Noi non dobbiamo piangere sulle nostre mais situazioni, savoir regarder vers le ma ciel. dobbiamo sapere guardare a Dio. Dieu, il est celui qui veille sur nous. Dio è colui che guarda su di noi. Jésus est la bonne source. Gesù è la buona Nous sorgente. devons être connectés à lui. Noi dobbiamo essere connessi a La Lui. bonne source È la buona sorgente qui nous communique tous les biens qu'il a. che ci dà tutti i beni che Lui ha. C'est cela qui est important. Questa è la cosa molto importante. Si nous sommes en communion avec lui, Se noi siamo in comunione con Dio, nous bénéficions de tout ce qui est de noi lui. beneficeremo di ogni cosa. Jésus enseigne encore que lever les yeux, Gesù ci insegna di alzare gli occhi ça apporte les changements dans tous les domaines. perché porta ogni cambiamento in ogni situazione. Lorsque vous lisez dans Luc chapitre 9 et le verset 29, Quando leggiamo in Luca 9, 29, 9:29 il est écrit là, è scritto così: pendant que Jésus priait, mentre Gesù pregava, l'aspect de son visage changea. l'aspetto del suo viso cambiò. L'aspect de son visage changea. L'aspetto del suo viso cambiò. Lever les yeux, Alzare gli occhi c'est prier. e pregare. Lever les yeux, Alzare gli occhi c'est communiquer e comunicare avec Dieu. con Dio. Quand Jésus a levé les yeux, Quando Gesù ha alzato gli son occhi, visage a il changé. suo viso è cambiato. Ça, c'est important.
Questo è molto importante. Si nous savons prier Se noi sappiamo pregare, face aux situations difficiles, anche nelle situazioni difficili, les situations vont changer. ogni situazione cambierà. Ici, c'est l'aspect de son visage qui a changé. E qui è l'aspetto del suo viso che è cambiato. Jésus peut changer l'aspect des choses. Ma Gesù può cambiare l'aspetto di ogni cosa. L'aspect des choses dans ta famille, L'aspetto delle cose nella tua famiglia, dans ta propre vie, nella tua propria vita, dans ton service. nel tuo servizio. L'aspect de ces choses peut changer. L'aspetto di ogni cosa può cambiare. Si peut-être tu es malade, Se tu sei ammalato, Jésus peut changer la situation. Gesù può cambiare la tua situazione. Seulement avec foi, lève les yeux vers le Ma con ciel. la fede alzi gli occhi verso il cielo. Jésus ne change pas seulement l'aspect des choses, Gesù non cambia solo l'aspetto delle cose, mais il change les choses. ma lui cambia le cose. Les choses elles-mêmes de substance. Le cose di sostanza. Jésus les change. Gesù le cambia, Il les transforme. le trasforma. Les difficultés, Anche le difficoltà il les change. le cambia. Il calme la tempête. Il calme la tempête. Calma la tempesta. Il ordonne à la mer de se taire. Ordina al mare di fermarsi. Il obéit, il lance les commandements aux démons et les démons obéissent. Lancia dei ordini ai demoni e i demoni obbediscono. La nature obéit à Dieu. La natura obbedisce a Dio. C'est l'homme qui n'est pas obéissant. È l'uomo che non è obbediente. L'homme est le seul élément L'uomo è l'unico elemento qui n'est pas obéissant à Dieu. che non obbedisce a Dio. C'est grave. E questo è molto grave. La mer obéit. Il mare obbedisce. Le vent obéit. Il vento Les obbedisce. démons obéissent. I demoni obbediscono. Les maladies obéissent. Le malattie Et obbediscono. disparaissent des corps. E se ne vanno dai corpi. Mais l'homme résiste à Dieu. Ma l'uomo resiste a Dio. C'est pourquoi Dieu dit, Perciò Dio dice: repentez-vous, vi dovete repentez-vous, ravvedere. repentez-vous, Ravvedetevi. car le royaume des cieux est proche. Perché il regno di Dio è vicino. Et la repentance, E il ravvedimento c'est une voie è una via pour changer les choses. per cambiare ogni cosa. Quand notre cœur est dans une mauvaise position, Quando il nostro cuore si trova in una mala posizione, ce cœur, l'obéissance peut nous amener à la repentance. ma questo cuore, se non obbedisce, non ci fa avere la ravvedimento. Nous devons venir à Dieu Noi dobbiamo vegliare e guardare et Dio. nous inscrire dans l'obéissance. E noi ci dobbiamo scrivere nell'ubbidienza. Dans l'évangile de Marc au chapitre, dans l'évangile de Jean chapitre 9, In Giovanni capitolo 9, si vous lisez le verset 31, il verso 31, vous savez, la version française, les versets changent souvent. la versione francese delle volte i versi cambiano. Jésus a dit, la Bible dit ceci, La Bibbia dice questo, que vous savez que Dieu n'exauce pas les pécheurs. che Dio non risponde ai peccatori, Parce que tout simplement, Dieu n'est pas d'accord avec le péché. perché Dio non è d'accordo con il peccato, Parce que Dieu va juger le péché. perché Dio giudicherà il peccato Il le jugera partout où il le trouvera. e lo giudicherà in ogni cosa dove lui lo troverà. S'il le trouve dans le pays, il le jugera. Se lui trova il peccato nel paese, il paese sarà giudicato. S'il trouve le péché dans ta famille, il le jugera. Se trovi il peccato nella tua famiglia sarà giudicata. S'il le trouve dans ta propre vie, il le jugera. Se la trovi nella tua propria vita sarai giudicato. Regardez un peu Sodome et Gomorre. E guardate come Sodoma e Gomorra. Lorsque le jugement de Dieu est tombé sur Sodome et Gomorre, Quando avete visto che lorsque le jugement de tutto Dieu, quello che è caduto su Sodoma e Gomorra Sodome et Gomorre est un pays qui a été détruit. e fu un paese, Sodoma e Gomorra, che fu distrutto. Dieu a jugé le péché, Dio ha giudicato il peccato mais la nation est détruite. e la nazione fu distrutta. Aujourd'hui, on ne peut rien s'aimer Oggi non possiamo più nulla seminare pour qu'il y ait des vies. affinché cresci una vita. Dans cet endroit, une forme de vie ne peut pas se trouver. Ma però in quel luogo la vita non si può trovare. Que Dieu ne trouve pas le péché dans nos cœurs. Ma che Dio non trova il peccato nei nostri cuori. Confessons les péchés à Noi Dieu. dobbiamo confessare i nostri Si peccati nous ne a sommes pas Dio. encore chrétiens, Se noi non siamo cristiani, repentons-nous, noi ci dobbiamo ravvedere. changer de vie, Dobbiamo cambiare la convertissons-nous vita. à Dieu, Ci dobbiamo convertire a Dio. abandonnons le péché Dobbiamo abbandonare il peccato et
donnons nos vies à e Jésus. dobbiamo dare la nostra vita a Pour que Gesù, Jésus change nos affinché vies. Gesù cambia la Pour nostra que la vita, situation de notre affinché vie la situazione della nostra vita puisse aussi changer. possa anche cambiare. Jésus change les choses. Gesù cambia ogni cosa, Mais il faut savoir faire la démarche. ma noi dobbiamo anche sapere fare questo passo. Les démons lui obéissent. I demoni l'obbediscono, Les éléments de la nature lui obéissent. tutti gli elementi della natura l'obbediscono, Sont soumis. sono sottomessi. Seul l'homme résiste à Dieu. Solo l'uomo resiste a Dio, Mais ceux qui sont en Christ, ma coloro che sono in Cristo ils sont de nouvelles créatures. sono nuove creature. Les anciennes choses ne sont plus. Le vecchie cose sono passate, Tout est devenu nouveau. ma ogni cosa è diventato nuovo Et les enfants de Dieu doivent obéir e i figli di Dio devono ubbidire pour que les choses changent. affinché ogni cosa cambia. C'est très important. È molto importante. Jésus ne change pas seulement l'aspect des choses. Gesù non cambia solo l'aspetto delle Il ne cose, change pas seulement les choses, non cambia solo le mais il cose, change le fond des choses. ma cambia anche il fondo delle cose. Le fond de la chose est la cause. Il fondo della cosa, di questo è una causa. Le fond Il fondo nous parle de la cause, ci parla della situazione, c'è stato un caso, de la raison qui provoque une situation. della ragione che provoca questa situazione. Quand Jésus agit, Quando Dio agisce, il agit et attaque la racine du mal. Lui agisce attaccando la radice del male. Il ne prend pas les choses superficiellement, Lui non prende le cose così superficialmente, mais il les prend à leur source. ma le va lì alla sorgente Il les détruit. e distrugge ogni cosa. 4 hommes ont porté un paralytique à Jésus. 4 uomini stavano portando un paralitico a Gesù Et pendant que Jésus était là, e mentre Gesù stava lì, alors qu'est-ce qui va se passer? cosa succede? Ces 4 personnes arrivent, et ils ont l'obstacle d'une foule. Queste 4 persone arrivano e c'è un ostacolo, c'è la folla, Ils ne se sont pas arrêtés au premier obstacle. ma loro non si sono fermati a questo primo ostacolo. Ils continuent, ils voient l'obstacle d'un toit. Loro continuano e vanno sul tetto Ils ne se sont pas arrêtés. e non si sono neanche fermati Ils ont sul tetto. persévéré. Hanno perseverato, Ils ont déposé leur malade devant Jésus. hanno portato e hanno messo il malato davanti a Gesù Et Jésus le regarde. e Gesù lì le guarda Et l'Écriture dit ceci. e lui disse così: Jésus, voyant leur foi, Gesù, vedendo la loro fede, dit au paralytique, dice al paralitico: mon enfant, figlio mio, la cause de ta situation la causa della tua situazione est pardonnée. è perdonato, Ton péché est pardonné. il tuo peccato è perdonato. Jésus a touché la source. Gesù ha toccato la sorgente. Beaucoup de personnes souffrent de situations, Molte persone soffrono di mais ne situazioni, connaissent pas les causes. ma non conoscono la causa. Mais Dieu, Dio conosce la quand causa. nous levons les yeux, Quando noi alziamo gli occhi, Dieu attaque les causes, Dio attacca le cose, les la fonds des causa, choses, e risolve le cose, les fonds des choses. il fondo delle cose. Il les arrache Lui le prende, le strappa et libère notre vie. e benedice la nostra vita. Quand Jésus lève les yeux, Quando Gesù alzò gli occhi, les choses changent. le cose cambiarono, Leur aspect change. il loro aspetto cambiò, Leur fond change. il fondo cambia. C'est ainsi que ce paralytique a été guéri. E così questo paralitico fu guarito. Levez les yeux. Alzare gli occhi C'est très important. è molto importante. Apprenons à lever les yeux. Noi dobbiamo imparare a alzare gli Quand occhi. tout va mal, Quando ogni cosa non va bene, va tu male, es allé à l'hôpital. vai in ospedale, Tu es allé à l'hôpital. tu sei stato in ospedale, Peut-être que le médecin t'a découragé. forse il dottore ti ha scoraggiato Selon ce qu'il t'a dit, e forse ti ha detto ton cœur est troublé. il tuo cuore è Tu es turbato, découragé. sei scoraggiato, Tu es abattu. sei abbattuto, Mais le Seigneur te dit ce soir, ma il Signore ti dice questa sera: lève les yeux. alzi gli occhi, Ne désespère pas. non devi disesperare. Quand les hommes disent que ce n'est pas possible, Quando l'uomo dice che non c'è più nulla da fare, è avec Dieu impossibile, tout est possible. ma con Dio ogni cosa è possibile. Levez les yeux. Alzare gli occhi. Jésus nous enseigne une autre leçon Gesù ci insegna un'altra lezione sur laquelle, bien sûr, je voudrais fermer les choses. e adesso vi spiego queste cose Il parle de la vision. e vi spiego una parte di questa visione. Quand il lève les yeux, Quando lui alzò gli occhi, il voit.
lui vede. Quand Jésus lève les yeux, Quando Gesù alza gli occhi c'est pour voir. è per vedere. Et il a levé les yeux devant une foule. E lui alzò gli occhi davanti a una folla. Et il a vu une foule affamée. E ha visto una folla che era lì affamata. Quand Jésus lève les yeux, Ma quando Gesù alza gli occhi, il voit ces foules, lui vede la folla. il voit les besoins de la foule, Vede i bisogni della folla. il voit l'incapacité de la foule Vede le capacità della folla. et il apporte les moyens E lui porta il mezzo pour apporter la solution. per portare la soluzione. La vision, La visione ce sont les yeux de l'esprit. sono gli occhi dello spirito. La vue, ce sont les yeux du corps. La vista sono gli occhi del corpo. La vue est en contact avec le monde matériel. La vista è in contatto col mondo materiale. Quand on ne voit plus, Quando noi non vediamo più, c'est notre monde matériel qui s'arrête. è il nostro mondo materiale che si ferma. Si nous avons la vision, Se noi abbiamo la visione, c'est une bonne chose. è una buona cosa. Si nous n'avons pas de vision, Ma se non abbiamo la visione, c'est notre monde spirituel qui s'arrête. è il nostro mondo spirituale che si ferma. Et Dieu nous invite à lever les yeux. Ma Dio ci invita a alzare gli occhi. Quand nous levons les yeux, c'est pour Quando noi créer. alziamo gli occhi, Quand Dieu nous invite à lever les yeux, quando Lui ci invita a alzare gli occhi, c'est pour créer. è per creare. Quand Jésus a levé les yeux, Quando Gesù ha alzato gli occhi, il a créé la vie. Lui creò la vita. Et la vie est entrée en Lazare. E la vita entrò in Lazzaro. Et quand Jésus est devant la foule, E quando Gesù si trova lì davanti alla folla, qu'il lève les yeux, Lui alzò gli occhi. c'est pour créer. È per creare. Et un miracle a été E créé. il miracolo è arrivato. Dieu a dit à Abraham, Dio ha detto a Abramo, sors de ta tente, esci, sors de ta maison, esci dalla tua casa, lève les yeux, alzi gli occhi, regarde dans le ciel. guarda nel cielo. Ce que tu vois, Quello che tu vedi, c'est cela, c'est ainsi que sera ta postérité. quello che tu vedi, quello che sarà la tua posterità. Ce que tu vois, Quello che tu vedi, ta postérité sera comme tu vois. la tua prosperità è quello che tu vedi. Tes descendants I tuoi discendenti seront nombreux comme les étoiles du ciel, saranno numerose come tutte le stelle del cielo, comme les étoiles que tu vois. come tutte queste stelle che tu vedi. La vision, elle est créatrice. La visione è una visione creatrice. Toute vision de notre esprit en raccord avec la parole de Dieu est créatrice. Ogni visione con il nostro spirito, con la parola di Dio, è una visione creatrice. Dieu nous appelle à une vision qui crée. Dio ci chiama a avere una visione che crea. Et une vision, c'est la vie de l'âme. E una visione è la vita dell'anima. Dieu donne la vision à ses serviteurs Dio dà la visione ai servi pour servir, per servire, pour orienter le peuple de Dieu. per orientare il popolo di Dio. Et le peuple de Dieu a besoin de rentrer dans cette vision E il popolo di Dio ha bisogno di entrare in questa visione pour que s'opère ce que Dieu a conçu. affinché possano vedere tutto quello che Dio ha fatto. Il y a beaucoup de chrétiens qui refusent d'entrer dans les visions des Ci hommes de sono Dieu. molti cristiani che rifiutano di entrare nella visione di Dio Souvent qui créent des problèmes dans les e églises. delle volte creano problemi nelle chiese. Entrons dans la vision de Dieu. Ma noi dobbiamo entrare nella visione di Dio Et cette vision créera. e questa visione creerà. Jésus a levé les yeux. Gesù ha alzato gli occhi. Lazare est sorti du tombeau. Lazzaro uscì dalla tomba Le cas impossible a été solutionné. perché lì è stato possibile e a risolvere ogni situazione. Et il a dit, Lazare, E ha detto Lazzaro, sors. esci, Et le mort sortit. e il morto uscì. Il dit, le mort sortit. E il morto uscì. Ce qui est sans vie Quello che era senza vita retrouve la vie. ritrova la vita. Lazare sort. Lazzaro uscì, Il laisse son tombeau. lascia la sua tomba. Il sort, Lui uscì, les mains et les pieds bandés. le mani e i piedi fasciati. Jésus voulait enseigner une leçon. E qui Gesù ci dà una lezione. Que les âmes qui sont sauvées, Che le anime che sono salvate, qui étaient mortes dans leurs péchés, che erano morte nei loro peccati, qui se convertissent au Seigneur, che si convertono al Signore ils viennent au Seigneur, ils sont à la vie. e quando vanno al Signore vanno alla vita Elles ont la vie. e hanno la vita. Mais il y a encore certaines choses qu'ils ont besoin d'abandonner.
Ma ci sono ancora delle cose che loro devono lasciare, E devono se- abbandonare. Et c'est progressif. E progressivamente, Et la communion fraternelle con la comunione fraterna, doit aider la comunione fraterna deve aiutare ces nouvelles âmes, queste nuove ces anime, personnes, queste nuove persone, à se défaire doucement de leurs a anciennes togliere habitudes. pian piano ogni vecchia C'est abitudine. ce que Jésus dit. È quello che Gesù dice. Déliez-le, Scioglietelo, laissez-le aller. lasciatelo andare. La communion fraternelle est-elle aussi puissante La comunione fraterna è molto potente pour délier les âmes, per sciogliere ogni anime, pour accueillir les nouvelles âmes qui viennent dans la maison de Dieu, per accogliere le nuove anime che vengono nella casa pour di les Dio, assister per gli assistere avec douceur, con dolcezza aider à déballer les bandes, e le devono aiutare a sciogliere quei pour fasci faciliter leur marche avec le Seigneur. affinché cominciano pian piano a camminare. Où sommes-nous des scandales? Eh, Ou bien nous sommes des scandales Oppure noi stessi siamo dei scandalo, facciamo scandalo. qui chassons les chrétiens de l'Église. Noi facciamo uscire i cristiani dalla Chiesa, Que Dieu nous aide ma che Dio ci aiuta à capter le sens de la communion fraternelle, a captare il senso della comunione fraterna, à porter la chaleur a portare quel calore pour aider, per aiutare, pour soutenir, per sostenere, pour que les âmes puissent rester dans la maison de Dieu. affinché queste anime possano rimanere nella casa di Dio. Mais pour Lazare, Jésus dit laissez-le aller. Ma per Lazzaro Gesù ci ha detto Pourquoi lasciatelo andare. Pourquoi doit-il aller? Perché lui deve andare? Il doit aller parler de son expérience. Ma lui deve andare a parlare della sua esperienza. Si nous avons la vie de Dieu, Se noi abbiamo la vita di Dio, nous devons parler du Seigneur. noi dobbiamo parlare del Signore. La situation grave a été solutionnée. La situazione era grave, ma Dio ha risolto. Si nous savons lever les yeux, Se noi sappiamo alzare gli occhi, si nous savons croire, se noi sappiamo credere, si nous savons obéir, se noi sappiamo obbedire, les choses impossibles changeront. le cose impossibili cambieranno. Y a-t-il des cas difficiles ici ce soir? Ci sono dei casi difficili questa sera? Il y a une situation qui te fait pleurer ce soir? Forse c'è una situazione che ti fa piangere questa sera, Jésus te dit ce soir, ma Gesù ti sta parlando e ti ne dice: pleure plus, non devi mais piangere, lève les yeux. alzi gli occhi, Lève les yeux alzi gli occhi et tu trouveras le rayonnement. e tu vedrai quello che succederà. Alleluia. Merci Seigneur, Grazie Signore. que ton nom soit béni. Visite ton peuple s'il te plaît. Accorde ta grâce. Accorda la tua grazia, Visite ton peuple. visita il tuo popolo Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Merci Seigneur. Grazie Signore. Amen. Merci Seigneur. Grazie Signore. Gloria a te, alleluia. Nous voulons demander à tous ceux qui ont des problèmes de dos, Chiediamo a tutti coloro che hanno un problema alla schiena de se tenir debout. di alzarsi. Le problème de dos. Problema della schiena. Gloria a te, alleluia. Mettez la main où vous avez la douleur. Mette la tua mano dove c'è il dolore. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Je te demande, Seigneur, de visiter ton peuple. Ti domando, Signore, di visitare il tuo Que popolo. ces problèmes de dos, Che questo problema di schiena, au nom de Jésus, nel nome di Gesù, disparaissent. possa andare via. Qu'ils soient guéris. Che siano guariti. Merci Grazie. de toucher ces corps Di toccare C'est do. questo corpo. et que les dos soient guéris. E che questo dolore di schiena sia guariti. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Merci Seigneur. Grazie Signore. Merci Seigneur.
Merci. Veuillez vous asseoir. Accomodate. S'il y a des hommes et des femmes qui cherchent des enfants, Se ci sono uomini e donne che vogliono bambini, vous pouvez vous asseoir. sedetevi gli altri che hanno... S'il y a d'autres qui sont à la recherche d'enfants, Se ci sono persone che vogliono dei bambini, nous voulons aussi leur demander de se lever. noi chiediamo di alzarvi. S'il y a des personnes Se ci sono queste persone qui voudraient des enfants, che vogliono avere un bambino, de vous tenir debout. alleluia, Ishbadai. gloria a te. Si vous avez votre mari, venez devant là. Se siete qui con il vostro marito, venite qui avanti, Venez devant ici, venite qui davanti. au nom de Jésus. Nous avons eu cette expérience. Abbiamo avuto già un'esperienza così. Abbiamo avuto la stessa e medesima cosa 17 anni fa nella nostra chiesa. Io e mia moglie siamo stati qui davanti come queste coppie. Non avevamo bambini, erano avanzate le 6 coppie davanti. E ci fu l'appello come è stato questa sera. E ha detto: quello che voi avete chiesto vi sarà dato. Le 6 coppie hanno avuto tutti 6 un bambino nello stesso momento. Dio è grande a risolvere ogni problema e noi l'abbiamo avuto personalmente nella nostra casa e voi conoscete la maggioranza della nostra storia. Alléluia. Stasera si sta ripetendo la stessa cosa. Abbia fiducia in Dio e Lui risponderà a ogni cosa. Nous prions. E quello che ha fatto tanto tempo fa, Lui non è cambiato, lo farà anche questa sera. Merci Seigneur. Grazie Signore. Nous voulons Seigneur t'apporter ces couples. Noi Signore, ti mettiamo queste coppie Ta davanti a parole te. est la vérité. La tua parola è la verità, Ce que tu dis, è quello che tu dici ta main l'accomplit. e tu fai ogni cosa. Nous te Signore. demandons de visiter ces couples. E noi ti preghiamo di visitare queste coppie Au nom de Jésus. nel nome di Gesù, De toucher leur corps. di toccare i loro corpi Que les ténèbres, e di farli uscire dalle tenebre, que toutes les forces de ténèbres che ogni cosa delle tenebre qui seront la cause che formano la causa di della questa sterilità. situazione, di questa sterilità, soient chassées sia scacciata au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Signore Dio, Padre nostro, ti ringraziamo, Signore, perché veramente il tuo Spirito è su ciascuno di noi, Signore. Grazie perché questa sera tu ci hai dato la tua parola, Signore. Grazie come ti sei utilizzato del fratello per portarci tutte le grandi cose che tu puoi fare, Signore. Abbiamo capito, il mondo dice non c'è più nulla da fare, ma noi sappiamo, Signore, che in te tu puoi fare risolvere ogni situazione, tu puoi guarire ogni malattia, tu puoi dare i bambini a coloro che non l'hanno, tu puoi far aprire gli occhi ai ciechi, tu puoi guarire i paralitici, tu puoi aprire i mari, Signore, e tante altre cose. E noi lo crediamo con tutto il cuore, Signore, che tu ancora una volta questa sera tu hai fatto dei miracoli, Signore, e lo crediamo con tutto il cuore. Benedice questa comunità, benedici il pastore, la sua famiglia, tutti coloro che collaborano con lui, tutti i membri, Signore, dal più piccolo al più grande.
E grazie perché tu ci unisci in una famiglia cristiana reale in te. Signore, noi vogliamo camminare sempre a fianco a te. Noi vogliamo essere portati da te, Signore, perché sei tu e solo tu, l'unico nome al di sopra di ogni altro nome, Signore, il nome di Gesù. Signore, aiutici a fare sempre meglio la tua volontà. Perdonaci, Signore, quando sbagliamo, ma come abbiamo sentito, l'uomo forse non si vuol mettere in contatto con te, ma noi sì, Signore, perché noi vogliamo appartenere alla tua famiglia. Tu sei il nostro Padre, Signore, e noi vogliamo essere i figli tuoi. Continua a battezzare, a salvare. Ti mettiamo i nostri figli nelle tue mani, Signore. Toccali dove si trovano loro, Signore. Tu ci hai promesso e tu e la casa tua servirete il Signore. Noi lo crediamo con tutto il cuore. Ma il tuo momento non è il nostro momento. Basta che noi alziamo gli occhi ai cieli, da dove ci viene l'aiuto, solo da te, Signore. Solo da te, Signore. Continua a essere con noi e grazie per quello che tu farai giorno dopo giorno, e ogni cosa te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo, tuo figliolo, benedetto in eterno. Amen. Vogliamo inchinare il nostro capo, invocare la benedizione del Signore. Torniamo a casa benedetti da Dio. Ed ora la grazia del nostro Signore e Salvatore Cristo Gesù, l'amore di Dio il Padre, la comunione dello Spirito Santo siano e restino con tutti noi, con le nostre famiglie, con tutto il popolo di Dio, da ora in eterno.